E' forte che fa male guarda qui Quando mai con Tamarro conosce un chapparo Aiuti Dica Dio, ti aiuta diciamo di qui Ripetelo Quando danesio, va chiamare, figa il capo e va chiamare come danese, black jesus, mince in tocopus sia a nata di feste, a punto purette a voglia, mi lo fai, lo muzzo, a punto che prima, mi fatighi e poi, mi mangi a se trovi il jesus, non è bene crutato ah si si è troppo grande La mia figlia è stata fatta con la città. La mia figlia è stata fatta con la città. No, Mattia, ho visto. E che bordiera? Se mi chiamate, non so che sia buono. La mia figlia è rugga con il padre Roma. La mia figlia è stata fatta con un padre. Io guardando che vedeva, e lo sugo non ciò vivia. Calabrici e Muru con fischia mai solo. Via! Tu fai avanti, manca te fischio che tieni. Tu sparsi figlia, sempre a me giuparsi. Eh, eh. La città. Forza pagura. Forza pagura. Non vuoi stagliare? No, non vuoi spagnoli. pesca su un piccolo adesso. Esatto. Ci sono parole. È una cosa che ne vuoi mettere. Ho accortato dalla fila, spadagnare la prima mattina. Ho scenduto ogni salto di aiuta. E ho accanto in Brugia. E ho accanto in Brugia. Ho accanto in Brugia. Nessun diazini, mica io. Dario, mo i con dialetto. e che vuol dire? che c'è molto liberato la lingua unava osso ma rupa un massoso mangia i anni che non lo mangi tutti sono prima cosa che stessi avevo portato mangia già che non lo mangi un disperato ti dispere la mattinata faccia i giornali allora scudinta ti menti fuori di casca ah! un zappatore zappa zappa adesso a dentella pezza manda in gruppo dimmi mentiti che farei tu e fannoci spesso un momento uguale a tua parola a maggio dopo cardiglia appiccica un posto è mandorano e non riposo o l'altro o portano una cosa o si raspa per le mani sue o si caccia un mangiatone non si può stare dice dimmi un proverbio ci si staccia un buon lavoro o cosa sarà no no l'altro l'altro non